2, 1, via, 150, destra 2 più più, ventola, 100, destra 4, 50, sinistra 5, 100 sinistri, per destra 1, destra 4 scusa, 100, sinistra 2 più, 150, tornante sinistro, 50, 50, destra 2, 2 tempi, apre 3, 100, sinistra 5 più, 100, sinistra 4, 100, tornante destro, 100, testa 3, per tornante sinistro, 50 sinistri, per destra 5, 50, tornante destro, per sinistra 1, 50, destra 2 più, 150, tornante sinistro, per destra 3, 150 destri, per sinistra 3 chiude, per destra 3, 100, sinistra 4, per dosso, sinistra 5, 50, sinistra 3, per destra 3, per destra 3, per destra 3 meno, per sinistra 3 meno, per sinistra 3, lunga, per tornantone destro, per sinistra 4, 50, sinistra 3 meno, per destra 4, 150, sinistra 4 lunga chiude, per destra 4 meno, per sinistra 3, per destra 4, 100, molta attenzione avallamento, destra 4, per sinistra 5, 100, destra 3, per sinistra 2 più lunga, 50, destra 3 più lunga, per sinistra 2, 2 tempi, 50, sinistra 5, 50, destra 5, 50, sinistra 4, per destra 3 più più, 100, tornante destro al cartello, 100, sinistra 3, per destra 3, per subito sinistra 1, per destra 5, 100, destra 5 meno, per sinistra 4 più, 100, destra 5, 100, destra 3 più, 100, sinistra 4, 100, destra 4 lunga chiude, per sinistra 3 più, 200 sconnessi, sinistra 5, 200 sconnessi, destra 2 più, 50, sinistra 3 meno, per destra 3, 50, sinistra 3 più, 100, 100, destra 5, per sinistra 5 meno, 100, destra 3, per sinistra 4 lunga, 200, al paletto bianco, bianco, destra 4, 200 sconnessi, sinistra 5 meno, 200 sconnessi, attenzione, sinistra 4 più scende, ok, 50, destra 4 più, due tempi, per sinistra 4 sconnessa, 50, sinistra 3 più, 100, all'esempio, 100, all'esempio, destra 2, 50, sinistra 1, per destra 3 lunga, 50, sinistra 3 meno, per destra 3, 100, 100, destra 2 più, 50, destra 2 più, 50, dosso per destra 5 stai a destra, 200, sinistra 5, 200, 100, destra 3, inversione, sinistra 1 interno, 200, sinistra 3 lunga, per destra 3 meno lunga, destra 3 meno lunga, 100, destra 5, 50, destra 3 più, per sinistra 4 meno, 100, e sinistra 2 lunga, per destra 3 meno, 100, sinistra 3 meno meno, sinistra 3 meno meno, 150, ritarda rosso sinistro 2, per tornante destro, 100, 100, destra 4, per sinistra 3, per destra 4 apre, 150, e sinistra 3, per destra 2 più lunga, per tornante sinistra 3, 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 per destra 3, per tornante sinistra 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 3, e tornante sinistro per destra 5 per sinistra 4 lunga per subito tornante destro per subito tornante destro 50 destra 4 per sinistra 4 più per destra 4 per sinistra 3, 2 tempi apre 50 destra 5 più 200 destra 3 per sinistra 4 più per destra 4 per sinistra 5 100 a vista destra per sinistra 4 meno per destra 5 200 100 sinistra 5 per destra 4 meno per sinistra 3 lunga chiuda il cartello per destra 2 per sinistra 4 più 100 100 destra 5 per sinistra 4 per destra 4 50 sinistra 3 più 150 per destra 5 più 50 sinistra 3 chiude per destra 5 lunga per sinistra 4 per destra 3 50 per destra 5 per destra 5 chiude il rosso 3 lunga per destra 2 per sinistra 3 più per destra 4 più per sinistra 4 lunga chiude 3 attraverso il paletto interno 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 50 destra 1 per sinistra 5 per destra 4 per sinistra 3 2 tempi chiude il rosso per destra 3 100 sinistra 4 2 tempi apre per destra 4 50 sinistra 4 meno 50 e destra 4 200 sinistra 5 per destra 5 meno per destra 3 per sinistra 3 più 100 destri e sinistra 5 per destra 5 meno 100 sinistra 3 e subito tornante destro 50 sinistra 5 sinistra 5 sinistra 3 150 destra 3 meno per sinistra 4 per destra 5 meno 100 destra 4 più 2 tempi 50 50 sinistra 4 diventa tornante sinistra ai blocchi ok per destra 4 lunga per sinistra 4 avallamento lunga 13 e 20 abbiamo passato di 7 e 2 bravo bella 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 buona la macchina macchina perfetta che lasagna che comunque ci fa dove? si ma sulle discesa all'inizio proprio un po' Grazie.